Welcome to St. John's Smith Square in the heart of London. I'm Danielle Denise, and today, though the city has been made quiet by the pandemic, I am thrilled to bring you a live performance of Handel's La Resurrezione here at St. John's, a masterpiece of Baroque architecture and renowned for its wonderful acoustic. Based on the story of the resurrection of Jesus in the Gospel of St. John, this piece revealed Handel at a very early age to be a remarkably daring and adventurous 18th century composer. It was first performed in 1708 in Rome, after the young Handel moved from Germany to Italy, drawn by the offer of royal patronage. The libretto was written by Carlo Sigismondo Capece. Though Handel described it as a sacred oratorio, a dramatic and powerful piece, the work is rarely performed in the UK, making this event even more special. Behind me here inside the church, everything is being prepared for our performance. We have the English concert conducted at the harpsichord by Harry Bickett, joined by Lawrence Zazo as St. Mary Cleophas, Lucy Crowe as an angel, Hugo Hymas as St. John, Brindley Sherritt as Lucifer, and myself as Mary Magdalene. The action takes place in two parts, the crucifixion in part one, and then the resurrection that follows. And I would just like to say on behalf of all of my fellow artists and colleagues how much it means to us to be able to return to doing what it is that we love best, which is performing for you. Join me now as the action begins with Handel in full theatrical flow and a gloating angel arrives at the fiery gates of hell. Oh,
Sguarcia le bende alla tataria notte. Quale eco non più di accor armonia gradita ma il suono risuonar le stige grotte. Son del mio valore e applausi giusti sono. Oggi che vincitore, cittadini d'abisso, a voi ritorno. Già mi vendicai con fiero sdegno chi per ergia mi fe. Oh,
vedere, non perdegli forza natire, no, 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 non perdegli forza natire, nel cadere, non perdegli forza natire. Che veggio, gli spirti a me nemici, trovon si folto scolo, per quest'aria negriti, a miei respiri, possa portare il volo. Ditemi, prosichi ostri, tacete, orridi mostri, dileguatevi allarmi, ombre sparite, e delle terre. Chi sei? Chi è questo re? Che d'ovio regno a penetrar s'avanza? È re di gloria, è re possente e forte, cui resiste non può la tua possanza. Se parli di chi penso, pur oggi a morte spinto, negar non può il mio poter l'ha vinto. Come cieco ti inganni e non ti vedi che se morì che è della vita core non fu per opra tua ma santo amore temor fu. Questo tuo nome che l'uomo innamorato e che per lui svennato oggi volle morir, che più presume
m'è dovuto, se arrendermi qua giù, muovere piante venga, ma se pretende... Oggi, che lo vedrai, questo arrogante, vedrai come tu stesso, tremerai genuflesso al suo gran nome. Io, tremante, io si vide, e quando, e come, sol volgevo di artisti, al suo centro e commossa, fissi però la tela, all'aria coi respi, al fuoco coi sospiri, con l'erita nel ciel, povero quel. Oh, hey, sorry.
sentire che un continuo languire può con la vita che scemar la pena. E per un Dio che è morto, così giusto è il dolore che non conviene di renderlo più corto. Che gli offrei in vano al riposo come consigli, e dal mio cuore amante sarebbe più penoso ogni momento se potessi restare senza tormento. Se il tuo giusto cordoglio sol di pene adesivo, trattenerlo non voglio, ma solo unire il tuo la fonte Thank you.
chiamate. O quanti invidio quanto quelle che ora versate stille di puro amor più che di pianto. Spero presto vedere per coronare il mio signor risorto e rugiade di duol cangiarsi in perle. Già la seconda notte da che l'istinto giacque col carro suo di tenebroso gelo tutta varcò la sommità del cielo e del Gange sull'acque tende già la risvegliata aurora del nuovo sole il lucido ritorno. Ma il nostro sole ancora a noi tornar promise il terzo giorno. Consoli dunque il vostro cuor che geme, una sì bella e sì vicina speme. Quando è parto dell'affetto, il dolore in nobil petto non estingue la costa. Parto dell'affetto, il dolore in nobil petto non estingue la costa. Thank you.
petto, chi mai di menzognero se la d'arguir la prodivino. Su, dunque andiamo, e pria che il mattutino raggio dell'orizzonte il tempo ignori. Andiamo ad osservare il sacro avento, che almen potremo in quello con palsa mia d'odori unger la fredda e s'animata salma di chi fu già di noi. Speranza miglior mi rendi ardita, e di Giovanna e detti spero viva trovar la nostra vita. Si confonde nel meriglio anche il nocher, nel meriglio anche il nocher. No fragando, per non vedi voglio e si confonde. Mi si confonde nel meriglio anche il nocher, nel meriglio anche il nocher. Io e chi il nocchier.
due donne al destinato luogo. Chi vi forse potrete nel vostro bel desio trovarle mete, mentre io torno a colei che già per madre mi dire l'ultimone del suo pensoso agone, il mio signore. Se Maria dunque spera, e spera ancor Giovanni, anche io dar voglio, anzi giusto speri, qualche tregua gli affanni. Ma pure che mi dura sempre te, la terra oggi ancora senza conto, piansero gli elementi
dell'or fabbro immortal la morte fiera, ed un giorno che spera di vederlo di sorno, con gli stessi tremori par che il suolo paventi i primi albori. Ma forse dell'inferno, che del Dio vincitor l'asta percosse, gli ultimi sforzi son l'ultime scosse. Sol che esce dal mare, e quel sol che esce dal mare è più chiaro che non suona, smalta i prati, smalta i prati con il moro, e quel sol che scende al mare è più chiaro che non suona, smalta i prati con in nona, i con in nona. Questo sol non sia l'aurora, ma chissà che di quel sole oggi in vita da tornare. Questo sol non sia l'aurora, l'aurora. Thank you.
sol che scende al mare. E più chiaro che non suone, smalta i speranza incerta fede e senza alcun periglio lieta la madre e glorioso il figlio. Prodi, tarei, ovo, e tradimento.
ragione il pugno l'armi. Sì, sì, contrasto in man, torna cocito. Perché priamo ancora il tuo risorto mude? Perché preo volo in terra, per delle glorie sue, noto il mistero. Noti, d'altreggi mienno, non sia vero, che ce l'ha nel nuovo solo, e tue pace al cuore al giorno, con un sogno più sparge. Con un sogno, con un sogno, io sforzerò. Delle divine pietre muovon veloce il passo, allora
stato in bene, ai, e vinto e confuso, aggrido e deluso, fugo il ciel, fugo il sol, fugo il mondo, per il luto abisso. Ora precipitar, bello aperto.
e sulla destra sponda siede con bianca stuola un giovane vestito. Oh, quale spira grazia dal volto suo che mi consola! Apprezziamoci a lui che già ne era. Donne, voi ricercate di Gesù Nazareno, ove giacque già morto. Ora non è più qui, ma è già risorto. Il vostro puro affetto giusto è che diano i cieli così bella mercede, e un tal mistero a voi prima si svegli per farvi onor di me della sua fede. Gitene dunque a pubblicarlo, e sia premio del vostro pianto, della gioia comune, il primo vanto. Mio Gesù, mio Signore, già che risorto sei, perché? Amor, che fortunata sarà ben chi lo trovi. Verso il bosco io m'ingavo, mentre tu verso gli ordi i passi muovi.
ove si pretolosi Cleope, rivolgi passi in traccia di Gesù che già risorto come fa Maddalena. Onde il sapeste sopra la perva vento, così a noi rivelò ma procedeste. Così la madre a me poc'anzi ha detto, a cui prima d'ogni altra del figlio apparve il glorioso aspetto. Oh, come lieta avrà quel figlio accolto! Parve ch'il suo bel volto di stille lacrimose umido ancora il sol divino all'improvviso raggio fosse traviso e pianto un'altra aurora. Poi la gioia veloce corse dal seno al labbro in questa voce: caro figlio. Yes.
Giovanni, udite, udite la mia nuova alta ventura. Ho veduto in quell'orlo il mio signore, che aveva ad un suo guardiano preso figura, ma dalle rozze spoglie uscì a luce si pura e così ardente che pria degli occhi il ravvisolla dente. Poi conobbi quel viso in cui per farsi bello si specchia il paradiso. Sue colpe il peccatore.